Il terremoto Mose continua a produrre delle scosse, non di assestamento, ma che al contrario aprono nuove profonde crepe, nuovi filoni d'indagine. Crepe che arrivano fino a San Marino e che coinvolgono ancora una volta i tre protagonisti del caso Mantovani, Breccia che ha scoperchiato il pentolone Mose. Claudia Minutillo, ex segretaria dell'onorevole Giancarlo Galan, Pier Giorgio Baita, ex amministratore delegato dell'impresa, e il broker sammarinese William Colombelli. La procura ha aperto un fascicolo per far luce sulla costituzione di una sorta di fondo cassa fatto con fatture inesistenti per generare provvista di denaro che sarebbe stato destinato alle mazzette in laguna. L'ipotesi è quella di riciclaggio. Intanto la procura di Venezia è alle prese con una vera e propria raffica di denunce, delazioni, tutti in forma anonima, esposti, circostanziati ma anonimi e quindi inutilizzabili. Da qui l'appello del procuratore Luigi Del Pino a farsi avanti, a metterci la faccia. E la faccia la mette lunedì Giancarlo Galan, onorevole ex ministro ed ex presidente della Regione Veneto, che in una conferenza stampa alla Camera parlerà del memoriale che presenterà giovedì alla Giunta per le autorizzazioni a procedere. Su di lui pende ancora l'ordine di carcerazione e sulla sua vicenda oggi parla amareggiato un'altra ex onorevole di Forza Italia, Giustina Destro. Solo una parola, sono molto triste ma non voglio e non posso dare giudizi. Un caso, quello del Mose, che mette tutti contro tutti, politica e industriali, nell'operazione pulizia dall'interno. I provvedimenti che ho assunto di sospensione ed eventualmente poi anche di licenziamento, qualora vi fossero dimostrate responsabilità alla fine, devono essere gli stessi provvedimenti che anche le associazioni industriali debbono adottare nei confronti di chi comunque si è macchiato. Nessun imprenditore coinvolto a cariche associative. Mi meraviglio che il Presidente venga a attaccare le nostre posizioni che invece sono molto coerenti e molto precise e la Regione non si sta muovendo in questa direzione. Una vicenda, il Mose, che manda a casa un'intera amministrazione che lunedì pomeriggio nell'ultimo Consiglio Comunale chiuderà la sua esperienza governativa tra veleni e invettive. Rifondazione Comunista dal canto suo ha annunciato che si costituirà parte civile in un eventuale processo. Una città, Venezia, che si prepara ad accogliere il commissario. Già si parla di campagna elettorale, tra le forze politiche c'è già chi si candida. Le forze di sinistra si chiamano a raccolta, magari per convergere sul nome di Felice Casson, un nome bocciato dal filosofo Massimo Cacciari. È chiaro che appartiene a una stagione politica determinata e caratterizzata da certe contrapposizioni, quindi non avrebbe alcun senso neanche una candidatura a Casson, come non avrebbe alcun senso una candidatura mia.